Ragazzi, Lineup Store si trasferisce sul Federick Store Nuovi prodotti, spedizioni in 48 ore e tanta qualità Link in descrizione Ragazzi, siamo simmetrici Una persona che sa giocare Una persona che non sa giocare La simmetria Da una parte, Jumpy e me Dall'altra, Spawn e Murray Giorgio, noi saremo i farinei di coda Ma avremo una visuale tutta nostra Perché registro pure io Ma Spawn, perché non ha detto Chi dei due era quello scarso Ma Spawn lo sa bene Ma ha detto Spawn e che morri L'ho appena detto Ma non ha detto che noi siamo team scarsi Non ho voluto specificare per non girare il dito nella piaga Ah, ok Io sono blu Io sono giallo No, io sono Tu non sei blu, non hai una macchina blu Hai una Mercedes di merda a leasing E vivo a Trento e poi tutto in affitto Ragazzi, ma lasciatemi scegliere quello della ma Perché sei lento, Giova, nella vita proprio? Perché lui aveva già scelto la macchina blu E adesso c'ho sta macchina oro sporco Anche a montare i video era lento comunque Perché ne ha montati Oh, bene bene Oggi è la giornata mobbing su Spawn Guarda, parto già prima perché sa delle mie difficoltà Perché ci si macchano i tiso Spawn? Fidati che non serve Non serve partire per primi Ah, ma si va di qua? La questa? Oh, porco Ho messo con il gioco Ma chi ve lo monta questo video? Possiamo bestemmiare? Alberto, un saluto ad Alberto Ciao Alberto Un saluto ad Alberto Un saluto anche al padre Piero, Angelo Alberto è veneto quindi con le bestemmie ci sa fare Ah, perfetto Allora sei di famiglia Eh, Alberto Allora siamo di casa Io e te Allora signori Questa che gara è? Che mi rappresenta Una gara parkour Di quelli incredibilmente fighe No, è una gara in spiaggia Così voi vi siete a vostro agio Oh, guarda Come in Palermo C'è o sole o mare Che belli I luoghi comuni Oh, macchine che girano sulla spiaggia E le pistole Macchine capotate a Palermo Ragazzi è tutto proprio Mamma mia Ma proprio Avete un parco battute Di una pagina di Word Guarda che sul nostro canale Battute su tu che ti ribalti Non ce ne sono ancora state Beh, non ci sono sul vostro canale Dal 2012 Eh, sul nostro Eh, vedi Signori Non mi fate emulare murri Per favore Shit Allora Tu adesso però devi stare al tuo posto Perché ti do due sberle Cazzo Che ti spacco la faccia Ma con chi sta parlando ragazzi Con me? Ma secondo te la fa Afflettere le braccia Per dire le sberle Murri O è troppo grosso Eh, ma guai Io vorrei non farcela più Ti lo giuro Sto lavorando per quello Per non riuscirmi a mettere più Le t-shirt da solo No, raga Basta gente? Ma quale gente? Io non vedo nessuna gente Ma guardali Ma c'è pure la gente da uccidere In questa mappa Ok Non lo so Ma dove cazzo andate raga Che i cosi sono di là Ma come sono quarto? Ma pure io Infatti ho sbagliato strada Per seguire Quel coglione di camper Complimenti che siete proprio i numeri uno A giocare GTA Ma il pallino giallo cos'è? Il checkpoint Il checkpoint Buongiorno Qui ci sono sopra Non ti vedo No raga io ho mancato un checkpoint all'inizio È per quello che devo tornare in giro di 8 km Grande Giovanni Sei sempre quello sveglia La mappa sarà un bel test Per la mia pazienza No allora tua madre è una puttana Montatore tagli per favore grazie No no Montatore lo deve sapere tutta Italia Quanto è puttana tua madre No no ma qua c'è una straghiacciata Secondo me Jumpy non devi andare così È il retromarcia lo so Dai Eh già O chi è dietro? Io spawn come sempre Sì sì come sempre Sono per arrivato terzo Non lo sai ne ho fatto due volte all'inizio della gara Perché ho messo il primo checkpoint Sempre ultimo io Porco d***o maledetto Amen Guarda che ho capito che sei giallo Jumpy Ma non sei un sottomarino Eh ho capito anch'io frate Sponco splay di Murray Eh zitti Per l'altro che non vai Lasciatemi girare No tu il turbio Murray ma i cartelli li sai leggere? No lui non li guarda mai Io non guardo i cartelli La precedenza è di chi se la prenda Ecco i cartelli in che senso Giorgio non hai ancora capito Che qui ti devi mettere da solo in retromarcia Allora tu intanto come mi devo mettere Io non me lo dici Non sono mica tua madre Ah perché sei quello che subisce con mia madre Eh a quanto pare A me piacciono i giochi di ruolo Tua madre fa la cameriera Io faccio il pastore Perfetto Il pastore Che giochi è che fai scusa? Il pastore Ahahahahahahah Capire il pastore Capire il pastore No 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 Dio c***o Però ragazzi Scusatemi Io lo so che il mio audio sarà Uno zig zag Però Aspetto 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 Ora vado Che aspetti Aspetto Bisogna aspettare Ok checkpoint preso Levati Giovanni Levegli Levati al c***o Porca c***o Sbagliato Porca c***o Mamma mia, ti giuro Non ce la faccio, io non ce la faccio giocare a GTA ragazzi Ma Giovanni che cazzo fa ancora fermo allo start No, no, ho troppi difetti con la retromarcia Perché è una retromarcia vista da davanti Quindi non è Eh, anche a me frega sta roba, Giovi Dai Jumpy, andiamo Porca merda, non ci capisco Oh, cosa? What? C'è un buco Non ho capito Jumpy, ma Che dobbiamo fare? Ah, possiamo passare qui in mezzo E tipo, aspetta Eh, no Dobbiamo trovare un garage aperto, sicuro, fra Dici? Sì No, ok, qua di no E niente, Jumpy è sparito Ah, ma c'è un piccolo C'è un piccolo corridoio Anche all'altra parte ci sarà, camper Sì, sì, è tutto così, aspettiamo gli altri due, sono curioso Ah, beh, allora vado a farmi un caffè, arrivo Guarda, fai ridere come un prolassonale Perché? E ti assicuro che non fa ridere Eh, no, devi prenderla da destra quella lì, Giorgio Tu non mi dai ordini, testa di cazzo Guarda che se prendi il boost e mi butti giù Ragazzi, ragazzi, ragazzi Ragazzi, ragazzi, ragazzi Ragazzi, ma lo sapete fare? Ma non è difficile, ve lo giuro, dai Ah, Jumpy, ci stiamo perdendo tutto lo spettacolo, ci stiamo perdendo, mannaggia Vi sento il cuore nel video Eccolo, eccolo Ma ce ne sono tre di questi? Oh, eccolo, eccolo, eccolo Porca... E niente... Da capo, Giova Ragazzi, ma una cazzata Basta mettersi quando l'antenna è concava e passi Ma stai zitto E fin là, l'avevamo capito Ma il mio problema sono le manovre in retro Con la visuale che non è quella che avrei quando guido la macchina Ma che cazzo dice uguale? Ma sei scemo Cioè, io mi sento spesato Cioè, ce la fa camper che non ha la patente Cioè, oddio, ce l'ha, però non guida È per quello che è più facile per lui Lui non ha la patente Ma che cazzo dici? Giova, sei anche in terza persona Ma che tu vivi in terza persona? Eh, no, infatti Se vuoi Se vuoi Prendi il pad Lo metti al contrario E giochi così Ed è tutto ok Eh, ok, dovrei fare così Morri, ma dov'è cazzo? Vai, non si andrei dritto Sarà un video molto lungo Meno male che ti ho anticipato di mezz'ora la registrazione Ah, Spawn, però tu pure hai i tuoi neuroni messi in croce, cazzo Ma lascia al culo Ci devo pensare ardentemente Poi questa curva è molto lenta Piano, fermo, fermo, fermo Piano, piano Piano Vai adesso Vai, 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 vai Ma vedi che c'è il pirulino in mezzo che mi fotte Tu, tu sei scemo Morri, morri, non sa andare dritto Non si sa cosa sto facendo Rida e basta Ma dai, fai qualcosa Aspetta, vado a casa di Morri E glielo faccio C'è idea, vai, vai, vai Ah, ecco che c'è a terra Non, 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 Spawn Non, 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 non Ce la vuoi fare, ce la vuoi fare Ok Ma quanti ce ne sono? Ancora uno? No Io non ci credo Io sono fermo, cioè Vai, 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 vai Bravo Bravo Minchia ce l'ha fatta, GG Yes Let's go, Giorgio Sei un po' lento Raga Raga Oh, sono qua, sono qua, figa Aspetta, aspetta Vai ora No, fermo Ora, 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 ora No, no, adesso no Vai, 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 ce l'hai fatta, ce l'hai fatta Oddio Dai, dai, gatto Bravo, Giorgio Che bucio da culo, raga Mamma mia, nemmeno quando spanco 100 kg in panca Sono così contento Ciao, Giorgio E ora, come faccio io? Devi passare per di qua, molto stretto, capito? Vedi? Ok, ok No, jumpi Aspetta un attimo che mi stanno controllando le ruote Ok Sono dal meccanico Ok Ci sei andato sotto il ponte qua di Baracchia Ci sono anche delle porte a destra, a sinistra Attenzione È un fantasma Ok, dai, che è tutto facile Mamma mia, ma non ci credo che sono ancora con voi, ragazzi È troppo bella questa sensazione di aggregazione È perché noi aspettiamo le minoranze, noi Era da quando andavo al centro recupero che non mi sentivo così incluso Giampiero Pietro dove sta? Già finito? Dio Hai parlato Occhio No, camper, devi fare pianissimo Camper piano, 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 bravo Devi fare proprio pianissimo Guarda, guarda, super piano, jumpitech Guarda, mamma, super piano Come io all'università Ma io l'ho fatto ancora più piano Ma già mi volevi dar consigli Sei dietro di me, scusa Eh, certo No, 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 no Porco Esatto Io mi avevo fatto la stessa cosa Sto scivolata È porco Rifatta Ma allora è un punto maledetto Ma è facilissimo Sì, sì, sì Io ho fatto la stanza dello spirito del tempo Qui l'ho fatto con gli autobus di 20 metri Altro che con le macchine apposite È scherzo Oddio, odio, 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 odio No, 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 no Voglio Voglio fare delle cose brutte Alle mie parti del corpo Vuoi farti body painting? Voglio fare una hot tub Bella hot tub, ragazzi Io jump in piscina Lo vedrei bene Povero jumpy dumpty Io jumpy lo vedrei bene a testa in giù No Come lui? Come lui? Povero jumpy dumpty Cos'è? Una citazione all'oretto style? Un attimino Porco, porco, porco Oddio, che ho rifanzato No Io voglio stare a Milano per chiamare tutti Veccio E zio Ma Veccio è Veccio che è più veneto che milanese Ah, un saluto al montatore Orco Perchè? Ora mi sento a casa Quando registra i video è tutt'altro mood Con i Veneti mi sento a casa Bestia Come? Seconda volta che sbaglio nella stessa maniera Eh lo so, eh lo so Anche la mamma di jumpy dopo il primo sbagliato due volte Taglia montatore Taglia montatore Dobbiamo aprire un canale solo bestemmia challenge Ancient swords Esatto Io volevo diventare famoso senza la faccia come SP Jockey Così non mi cagava il cazzo nessuno Eh esatto Da che parte si va qua? No, levati qua Ma, ne ho Non le posso interiorizzare comunque tutte Perché altrimenti mi vengono i Madonna Jack Zemi Jack Zemi Grazie, voglio bestemmiare Ero davanti al checkpoint Ah, perché ti sei contenuto fino adesso Ah, ma sei ancora qua, jumpy Ero Ma vado a ruttamente Tutte nuove, però No, no, levati camper Quando ho cominciato a dire Ga Pensavo fosse qualcos'altro Ero Ca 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 Camper Beh, allora Cioè, che tempismo che ha avuto Fermo, fermo, tumore Cacro Potete evitare le malattie gravi Nel nostro video Ho sbagliato Oh yes Baby a triple Mi gioco 50 euro che adesso cadi Mi gioco 50 euro che Jumpy Tech Domani perde il lavoro Basta Mi prendo tutti i tuoi soldi Io non ho un euro Sono tutto pieno di debiti No No sono volato Ma dai ma sono rimbalzato in acqua sono rimbalzato No però la m***a fa puzza di vomito Bene Stai la brutta da sentire E porco Dai bro E che u Ma sicuro che siamo andati nella religione sbagliata Nel regime sbagliato Nel regime sbagliato Quella religione sbagliata Giovanni tu non è che siccome Utilizzi Timo ti senti forte Io ho preso il checkpoint L'ho preso L'ho preso L'ho preso Buoni tutti che l'ho preso Il checkpoint Potete riportare Giovanni sulla retta via perché si sente un pro player solo perché usa Ezreal Giorgio non è che sei e imparato due personaggi e mezzi doppiati dal tuo amico Maurizio Merluzzo Allora sai di cosa stai parlando eh Ok questo come si fa? Devo prendere tanta rincorsa per il terzo Va bene Scossa Scossa Va bene E l'ultimo com'è? Devo andare piano? Eh devo andare medio Medio fra No Ok vai più indietro Vai più indietro Prendi un po' di rincorsa Basta rincorsa Vai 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 Accelera Accelera Vai vai Tutto a cannone Oh se l'avete trollato ragazzi Mi incazzo Ma cazzo Beh Muri ce l'ha fatta No ma ce l'ha fatta a Muri no ragazzi Io cambio canale E ora? Ok Piano piano Proprio ti riappiocere sul bianco fra Oh compasso se mi trolli ti sborro nella vita Non puoi cadere se vai piano Mio dio stava cadendo Checkpoint preso Bravo Giorgio Incredibile bravo Raga potete farlo anche mai il tutorial figa Per fare quest'ultima parte Che Il tutorial figa Dove sei coglione All'ultimo All'ultimo l'ho fatto Ok mettiti nel blu Nel centrale blu dove ci sono le stelline E vai piano Piano quanto? Proprio a due chilometri orari Compa Che dosuana Bra Bravo Ma che facile Ok Bravo Ok Oh no Mary Poppins Una puttana I tetti li ho già fatti una volta ragazzi Non penso di riuscire a rifarli Io le tette mi sono rifatto una volta Ah si? Ah quindi non erano muscoli Pareva Giorgio ma tu usavi droghe per pumpare i tuoi muscoli? Il zintol Cos'è? No mi dissocio Mi dissocio Mi dissocio Oh ci sono gli amici di Giova No Rifacciamo questa battuta Le lampette Però morri è la madre troia certo Brutta sta parte Ecco è la quattro volta Penso un po' che è Basta È montato le taglie Ma i tagli li fai tu camper? No Perfetto Ok Allora faccio bene a dire è montato le taglie Siamo sui noob gaming quindi non taglio nulla in questi video Ah non siamo sui noob channel È brutto Perché ormai il gaming lo tengo sul gaming Tra le domenze aprite ai noob sport Ai noob vlog Ai noob sport c'è già E' il mio canale Giorgio Ehi Un jingle per farli iscrivere dai noob gaming Un jingle Un jingle fatto da te proprio Se ti vuoi divertire e non vuoi più patire Iscriviti dai noob gaming Porco Ok ok Buono buono Adesso lo musichiamo Diventa l'intro ufficiale di questo canale Bellissimo eh Ok raga Vi annuncio Che sono bloccate in una parte Che non ho idea Di come debba essere fatta Adesso non posso ne scendere Ne salire Che sono secondo Uh Sì sì ce l'ho fatta Ma tu lo sai che il secondo È solamente il primo degli ultimi Testa di cazzo Eh Pensa essere ultimo degli ultimi Figa eh Cioè qua Giova Qua cosa devo fare per Per non cadere giù Eh vai sulla rampa No cadi scivoli Ma curva direttamente a destra Sinistra 4 Eh scivoli Vedi Eh ma devi Che bello che c'ho preso di spiace Nelle casse No Devi farlo col freno a mano Che tasto è il freno a mano? R1 R1 RB R1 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 Freno a mano Devi giocare Col freno a mano No raga io non l'ho tutta stelita però No raga Non fa per me Questo mi spiace Cambiamo gara Cioè devo tenere Cioè devo tenere l'impugnatura Octopus tipo per Octopus? Figa Ma come faccio io? No Giorgio Questo è un casino Sì Mi sa che 32 minuti di video vanno bene Bella ragazzi C'è la prof Sì ma infatti ragazzi Cioè dai Io basta che arrivo a 10 minuti Poi gli metto le pubblicità C'era Power che reagiva al nostro video E durava no Durava 10 minuti Gli sono partite Infinite pubblicità Mi stavo sentendo un po' in colpa A me lo sai cosa mi ha fatto sentire veramente una vita inutile Che ho fatto il video fingersi Power su Fortnite E ha fatto tipo molte più views Lui che reggeva il mio video Porca la m***a Che l'ora dovevo fare Come hai fatto Murray Deve arrivare fin là Eh ragazzi ma non vi dico Masuka Ma cosa Masuka Cioè bisogna fare content Non gare Per capire Ma come no Ma come cazzo sta facendo No no Sono caduto mentre guardavo Murray Non ci credo Io non ci voglio credere Io non ci voglio credere Jesus Christ Heart Bork to death Heinz Vai Ma in No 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 Ci dissociamo Murray come devo fare qua Allora sgomma un po' Mettiti proprio in direzione del No guarda qui la Deve morire con tutti i suoi figli Ok Ok Oh mio Dio Mi sparo Una sega Due mani Eh io lo faccio ogni giorno Senza motivo Non rientra Nelle mie skills Di cattive Spararti una sega Due mani La sega deve essere Un premio di fine giornata Capito Ma come non l'inizio giornata No perché poi dopo Vedi Giovanni Che poi ti segui la mattina Poi cominci La giornata svogliato Non ci voglio un cazzo Da fare Ma che è Dici Ah sono proprio pagato Oggi voglio fare un sacco Di cose Infatti non produci mai Un cazzo Signor Spawn ci racconta La tua giornata Tipo Allora Mi faccio una sega E tutti a ridere Come i bambini Dai Siamo italiani Come città media Allora Oggi Cosa ho fatto Oggi Cosa ho fatto Oggi Mi sono svegliato Alle nove e mezzo Ho rimanato alla sveglia Per un'ora e mezza Sono andato col cane Ho fatto colazione al bar Perché me lo meritavo Vi sono andato col cane Certo Era già ora di pranzo Ho pranzato E poi ho fatto un video con voi Bene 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 Proprio uguale alla mia giornata Stasera ti chiamo Per sapere il resto E la giornata Dopo vi mando un DM Se mi seguo o meno Se ti segui di nuovo O meno No non di nuovo Oggi non è ancora successo Oggi non è ancora successo Minchia camper Il Tomicrono Ha clippato Il Tomicrono ha provato A salvarti la vita Ma non c'è riuscito Oh ma smetti di fare il merdoso Non l'ho fatto apposta Stavo scavalcando la macchinetta Forse i noob jumpy l'ha fatto No jumpy Dacci la tua visuale E commentiamo la tua Porco ce l'ho fatta Succhidami il cazzo Vai dalla tua ragazza E falle vedere che ce l'hai fatta Secondo me te la dà subito Ok indipendentemente da questo Spiegami jumpy Non dovete stare sul bordo Come ha detto morri prima Tipo in bilico Ma stai zitto Dovete andare proprio con tutte e quattro ruote Su sto cazzo di coso Pianissimo Ma quando mai Tiene che è una bellezza Usi il freno a mano Usi il freno a mano No se lo fai piano Se lo fai piano va una bellezza C'è qua vedi jumpy Adesso gira un po' le ruote Tipo facendo la sfrizionata La sfrizionata Nelle mutande io la faccio Sì Bravo così va avanti No ma scivola Scivola C'è il cazzo da fa Di andarci pienissimo Ma figa ero fermo Figa Ti ritorni indietro allora Madonna Ok L'abbiamo capito anche noi ragazzi Si gode Come come Bravo spawn Figa una cosa la sei fare la tua vita Oh no Ma Murray ce l'ha fatta raga Zitto porco No Andrea non possono finire la gara I padermitani non noi Sarebbe uno smacco morale Non carico Non carichiamo il video in caso Quindi non c'è problema Cioè raga ho preso qualcosa da mangiare Qualcuno ce l'ha fatta No Guarda Giorgio Dai frate dai dai Piano piano Mi sono bloccato così No Questa ha fatto male pure a me Cioè Murray non è andato su Instagram È già una vittoria No infatti 44 minuti Basta raga mi sono rotto il porco di d***o Devo andare a montare No ma ha abbandonato la sessione veramente No Ah Murray Mi sei chiuso il gioco Mi sei chiuso il gioco No ma sei un caldo Ma sei un fallito Ma chi ti crede Minca ma sei un boomer di merda però dai Va bene ragazzi Anche per oggi è tutto Dal camper Da spawn Dallo scarso E dal porco d***o Ma non sei per un cazzo Ma perché Noi ci vediamo Dove quando come Come Ma dove Ma un prossimo video A scorco Un rito Sai che ti odieranno da matti nei commenti Ok Perché è fallito Raga il video di domani di Giorgio Non guardiamolo ok Tanto io Sono sei mesi che non gli guardo i video Dai va bene raga Io vado allora Ciao Giorgio Ciao Giorgio Ma veramente Così me ne vado Come vuoi Non sei un fallito Sei uscito dalla gara Che cazzo serve ormai Va bene ragazzi Allora lasciate like Mi raccomando Ehm Hakuna matata Al prossimo Ok ce la sto facendo Bravo aspetta ti guardo Bra Bra Bravissimo Bravissimo Piano piano però frate Ok Giro Dai la trazione Porca Bravissimo Bravo Ok adesso stessa cosa qui Dai è una cazzata No però non cadere lì frate Eh no qua non posso cadere Shit Porco Porco Ahahah Ahahah Ahahahahah Cazzo Era veramente una cazzata Hai visto Bravo camper Bravo pure tu Bravo Una cazzata Dio Al contrario Ma sai Lascia fare un cazzo Lascia fare un cazzo Ti prego ti prego spingilo poni fine alla sua esistenza Ah no Spawn se tu vende a sinistra ti giro a destra Cioè ma non è Si lo so ma il mio cervello funziona al contrario Vai camper ti prego sei la mia unica fonte di speranza in questo mondo E qua devo solo E qua eh Devi emulare quello che hai fatto prima Devi lasciarti cadere Piano piano Porco Bravo Bravissimo cazzo Bravissimo Che pulizia Bravissimo Vedi Vedi è solo questione di capire il metodo Una volta capito Adesso lo dedichiamo a Murray Andiamo avanti Raga io arrivo con calma Al massimo me la stremate su discord Ma dovrei farcela anch'io Ho capito anch'io come si fa No è una cazzata Compa dai ce la fai Devi solo farti Farti cadere agli zero all'ora Sì sì E qua Aspetta Aspetta qua devi andare tipo Ancora sta merda di Eh sì Uguale a quello Uguale identico Vabbè io accelero Aspetta aspetta dove sei Dove sei Ho preso il checkpoint Ho preso il checkpoint Let's get it Uh Questi aeroplani mi ricordano un giorno Particolare Della storia Mi dissocio Signore di aeroplani 14 di dennaio Il mio compleanno Ah Non lo sai Ma sono stato partorito Su un aeroplano Cos? Veramente? No Ma scherzando Siamo ancora nella media Siamo a 50 minuti di video Solitamente ce ne impieghiamo un'ora Mannaggia l'Italia Ma ma rimbalza Sta macchina di merda Rimbalza Sì sì rimbalza Dio buono Ok Uh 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 E mo? E mo non lo so Fra aspetta fammi arrivare Porco di f***o Che difficile sta parte Sì sì è veramente difficile E ora camper Madonna Minchia adesso devi fare tipo lo switch pazzesco Ok Minchia cioè Ho male un braccio Spawn questa parte ti farà bestemmiare tantissimo Ce l'hai fatta? Jumpy ora mi spieghi come arrivo lì? It was at this moment that he knew He f***ed up Ah Devi salire sull'aereo Penso no? Dovevo salire Sull'aereo Spoiler Non l'hai fatto Eh già Mi sa che dovevo passare per Per di là Raga sono all'ultimo Adesso è impossibile da sbagliare dai No l'hai detto Sì Zitto È impossibile da sbagliare Che ho dito io Zitto zitto Adesso è impossibile da sbagliare dai Aspetta Dovevo vedere una roba Aspetta un attimo Dovevo vedere se questa è hitbox Non cadere fra Non cadere fra Io godo fortissimo Bravo Fortissimo godo Un botto Bravo Oh raga non fatela entrambi Che poi non c'è più nessuno Che me la spieghi Devo rimpararmela da sola Da solo Sono di nuovo all'ultimo Diagonale Oh facile Pensavate che fossero finite Le parti difficili Ce l'ho fatta Io raga ho vinto Per quanto mi riguarda Sì compa venite se ieri Dai su Ho battuto le mie difficoltà Ad ora in poi E tutto roba che non dovevo fare Regalata No Sì Sì dio Cuoricini per dio Dai dai Fio di troia Dai Cuoricini anche qui Domani mi faccio prete Big love Non è vero Oddio Ah ma se fai tutto di fila Mamma mia gg cazzo No Aia 64 minuti Un po' con l'invidia murri Io no Sono super competitivo Ok Quando ce l'ho le ali incrociate Devo slideare Devo shiftare o vado e basta Fatto di Oh mamma mia che sono bravo Mamma mia sono il migliore Bravo camper gg dietro Mamma mia Ok Checkpoint Preso E adesso Dobbiamo scalare il monte olimpo Non ho capito Sì ma sto facendo una fatica incredibile Guarda guarda No Ah fai zigo zago Eh immagino che serva no E faceva così Goku Quando scalava Il Il coso del supremo no Il fratello di Goku Preso E qui Eh Di passare su sta roba E andare a destra No vabbè dai Non è troppo difficile questo Guarda qua Ho provato 36 volte Non ci sono riuscito Ok Piano Dio Già bisogna speed rannare Anche perché c'è il temporale Fuori di casa nostra Eh già Sarebbe un peccato Saltasse la corrente Se è stata la corrente Ragazzi vi ammazzo Il bestemmia Ma sta grandinando Sì sta grandinando Top ragazzi Bello giugno Anche qua vorrei che grandinasse Cioè questo non ho problemi Ma Ma scusate Io faccio così da un quarto d'ora Ecco qual è il problema Guarda che non si muove più sta macchina Ok Dai piano piano Ok e qua Sulla sulla ruota Ma come ci passo qui che non c'è neanche il Ci passi ci passi C'è l'hitbox che è completo praticamente Non sto capendo ma mi adegua Non sto capendo ma mi adegua No no frate io c'ero arrivato lì Ho bestemmiato tantissimo Piano E qua dov'è il checkpoint Ma quanto è lunga sta parte Vabbè è solo l'ultima in realtà Ok L'ultimo checkpoint il vostro Ok No camper sono caduto alla ruota Non ci credo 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 Compa non ci credo È praticamente finita sta cazzo di gara di merda Equilibre Solo un po' di equilibre Quanto queste cose le ho masterate Ormai se ruote Ok Altro checkpoint il preso Quanti ne mancano Uno uno Ne manca solamente uno Lingua la fantozzi E si va Si va Mamma mia ragazzi Vi giuro non ce la faccio più Sono all'ultimo Sono all'ultimo Sono all'ultima bottiglia di merda C'è cado sulle Sulle ruote panoramiche Che ho una cazzata Te le rendi conto No Ma dai Esatto Esatto Ok Io ho dato ragazzi Ho raggiunto il punto più lontano Della mia gara di GTA Ossia il penultimo aereo Detto questo Mi guardo il vostro gameplay Il mio gameplay può Tranquillamente finire qui Oh yes C'è l'arrivo signori Vedo l'arrivo Ah che bello Che bello Scusa Giampi ma voglio chiudere sto video De merda Vai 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 Ma quante cazzo ce n'è scusa Che non cado L'ho preso Bravo bravo L'ho preso Scammatissimo Scammatissimo Ma ho preso il checkpoint Questo video può chiudersi Ma vieni bravissimi Siamo stati Ringrazio Giampi E non murri Per aver partecipato A questo video Io l'ho finita Lo giuro Lo sto finendo Dal camper E da spawn È tutto Noi ci vediamo Alla prossima Ciao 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 Grazie a tutti.